Nome Fernando Mi Cognome Negrei Marchetto Soprannome Cico Vigioni Ruolo Fascia destra Tre quarti Età 25 23 anni Altezza 1,70 penso 1,60 Più o meno 68 69 Fai un urlo AAAAAA AAAAAA Chi fra i tuoi compagni è più bello Ragno Emiliano Più brutto Nicola Emiliano Più puzzolende Marco Ferrati Emiliano Più stronzo Emiliano Emiliano sicuro Più tirchio Walter Walter Eh non lo so Walter Walter La partita che ricordi più volentieri? Due anni fa contro Torricela Pelini 3 a 3 lo spareggio La partita invece che ti ha fatto disperare? Eh rispareggi l'hanno scorta Il campo sportivo più bello in cui hai giocato? Corri dei mezzo No Fragavilla Tornare Dimmi un pregio dell'altro? Eh simpatico Corri più veloce di me E un difetto dell'altro? Non salta tanto di testa È troppo basso Però va bene Un difetto Non passa mai la palleggia La donna più bella del mondo? La ragazza mia? La mia ragazza La mia ragazza Tetto o culo? Tutto Sei mai stato con un uomo? Mai No Cosa risponde a Franco Pili che ti confessa di essere omosessuale? Sono cose sue Me ne vado che devo fare Chi fra i tuoi compagni ce l'ha più lungo? Eh non ci faccio cazzo No non lo so Non lo so Non lo so ma misurare da nessuno La parolaccia che dici più spesso in campo? Un po' di tutto Quello che capita Si può dire pure qua Mannaggia la m***a porco No! Fai una pernacchia In quale squadra vorresti giocare? Tornareggio Vincenzo Dultri Insulta l'altro intorno a Recciano perché non ti ha passato la palla e tu eri da solo davanti al portiere Passa la palla però eh E la c***a per me è pazza questa c***a di fare Porco La faccia più brutta che riesci a fare Ti hanno appena detto che sei stato promosso in prima categoria E dai! E vai! Cantaci il l'inno della tua squadra Sbiancazzurre colore del cielo Sbiancazzurre colore del mare Sbiancazzurre la nostra bandiera E per sempre con noi resterà Salutatevi Ciao Vico Oh ciao Ok ciao